bella giornata oggi il sole proprio picchia il silenzio che c'è nei paesi diciamo la mia voce si sente fino a chilometri entra nelle case delle persone però guarda che bella campagna che c'ho io qua le case popolari dove abito io bello bello qua la notte non si sentono neanche gli animali niente c'è un silenzio pazzesco la mattina pure silenzioso molto silenzio anche la mattina è molto silenzioso